Portogruaro, una redazione mobile del quotidiano locale La Nuova Venezia, composta dal redattore Giulio De Polo, dalla giovane e simpatica giornalista Marta Camerotto, assieme al veterano collega Giampiero Del Gallo, ha scelto la giornata di giovedì 9 giugno, tradizionalmente dedicata al mercato cittadino, per incontrare i portoguaresi. Si tratta di una originale iniziativa che riguarda tutta la provincia di Venezia, volta a raccogliere le storie, le proteste, ma anche gli apprezzamenti dei cittadini per quanto avviene nel territorio. Per saperne di più, noi di portogruaro.veneto.it abbiamo intervistato il redattore Giulio De Polo. Abbiamo fatto tappe in tutti i principali comuni della provincia per avere un contatto più diretto con i nostri lettori. Io sono Giulio De Polo, un redattore della redazione della provincia della Nuova Venezia, che si occupa principalmente di Portogruaro, e quindi sono venuto qui per ascoltare dalle persone, dalla gente, quali sono le problematiche, i problemi principali che ci sono in questa zona, per affrontare, farci vedere, avere un contatto più diretto, che non è solo quello del giornale che arriva tutte le mattine a casa, ma anche di vedersi un po' in faccia. Infatti noi ogni giorno pubblichiamo 2 pagine, questo succederà anche domani per chi vorrà vederle, 2 pagine in cui ci sono anche le fotografie dei nostri lettori che sono venuti a parlare con noi, quindi un contatto più diretto. Inoltre, dal punto di vista promozionale, l'editore ha deciso di regalare a chi si presenta con una copia del giornale un libro o un DVD o una musicassetta, comunque un'attività promozionale che sta avendo un riscontro non indifferente, abbiamo avuto migliaia e migliaia di contatti. Quindi, se ho capito bene, le problematiche, le segnalazioni che avete voi raccolto dai portoguaresi compariranno nei prossimi giorni sul vostro quotidiano? Già domani compariranno con 2 pagine speciali, poi certamente sono tutte indicazioni, come si dice adesso in gergo, input, che ci servono anche per il nostro lavoro quotidiano. Lei per caso ha anche ascoltato altri cittadini di altre città, nel senso, le problematiche si ripetono oppure qua ce ne sono di altre diverse? Io ad esempio sono stato a Chioggia, ovviamente è una città che ha problemi diversi, perché c'è la spiaggia, c'è il problema della pesca, tutte cose che qui non ci sono. Qui, da quello che mi sembra, sono molto sentiti i problemi del traffico, problemi della sanità, rapporti anche con le istituzioni, quindi sono problematiche diverse per le città che vai, trovi sempre qualcosa di diverso. La prossima tappa del vostro tour? Ma domani sarà a Venezia, in centro storico. Perfetto, va bene, la ringrazio. Niente.